Applausi Diagolo Ma perché rendi campo? Sì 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 Che cazzo Allora Non abbiamo rotto il campo Purtroppo piatto Un po' pure non fa Basta che vai Invece da mare Devi una fuori dentro Dai Dai Prova Consiglio Gagli Applausi Dio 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 E' a botta. Bravi, bravi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.